Ah, questo potrebbe essere il mio capolavoro. La prego, mi ascolti. Dopo tutto il bene che ha fatto alla città, pensi a quel che sta facendo. Sir, lo supplico. Signorino Bruce, Batman, insomma, mi dia retta. Pensi alla sua famiglia, al suo padre. Che cosa direbbe se la vedesse così? Sir, la prego fermi questa devastazione. Oh, Alfred. Dolce e fedele, Alfred. Il signorino Bruce non c'è più, ma stai tranquillo. Il tuo nuovo padrone sta venendo a casa. Sai che succederà adesso, signor Wayne? Io non ti ucciderò. Io ti rimetterò in libertà. Sarai libero di vedere autodistruggersi la città che proteggevi. Libero di vedere tutti i tuoi cari perseguitati e uccisi. Ogni urlo, ogni morte è vendetta per ciò che Batman ha fatto. Bene. Cosa? Mi hai capito. È finita. Preparati per il bis. Perché non hai paura? Sarò immune alle tossine. Ehi, Batman, sei ancora lì? Batman, sei tu? Oh, Batman! Ah, bei tempi. Scotta! Eh, ormai sono superiore a quel corpo. Stai cercando di dirmi qualcosa? Non sono morto. Ma è stato... Ah, un attimo. Questa... Questa non è la mia tomba. No, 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 no. È troppo piccola. È coperta d'erba. E dov'è la lapide? È tu? Oh, ho, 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 ho. Già ho capito. Si sono dimenticati di me. Molto divertente, Batman. Ma non la bevo. Sai, certi scherzi sono di cattivo gusto. Vedi, vecchio mio, non sarai tu a uccidermi. Harley, questa la chiami una vecchia? Dove sono tutti? Ah, ti sei scordato agli inviti, vero? Harley, smettila di frignare e organizza una veglia. So cosa tenti di fare, Batman. Tu e la tua tossina. Pensi che la cosa mi spaventi? Ah, ti sei scordato. Benvenuti a Buonasera Gotham con Vicky Vane. E... Glenn Woodburn. Dunque, Glenn, oggi è l'anniversario della morte di Joker. Hai qualcosa da dire a riguardo? E chi sarebbe? Joker. Te lo ricordi? Il tizio del punto interrogativo? È morto? No, non lui. Oh, credi che quello sia terribile, Batman? Quando uscirò scriverò il mio nome col sangue in ogni strada. Lo inciderò in ogni cadavere. Farò, farò... Nessuno si dimenticherà di me! Allora, come faccio a uscire da qui? Ma dove sei? Vieni fuori! Ti troverò! Fatti vedere! È finito lì nè, Batman! Vieni fuori! Vieni fuori! Addio, Batman! È stata una bella corsa, ma io scendo! Sai, mi hai quasi fatto morire dallo spavento, Batman! Morire? Ma di cosa dovrei aver paura? Hai paura di diventare celere? Hai paura di essere dimenticato? Eh sì, tu verrai dimenticato, Joker. Per causa mia... Io sono la vendetta. Io sono la notte. Io sono Batman. Batman. No! Batman, aspetta! No, ti prego! No! Addio, Joker No, Bruce! Non lasciarmi! Ti prego! Ho bisogno di te! Hai capito bene, Gotham? Nessun salvatore Nessuna speranza Nessun Batman Ho vinto! Non ho paura, Crane Impossibile Senza paura la vita è insignificante No! Che succede? Hai paura? Nessun salvatore Nessun salvatore È forte Vedrai se l'accaverà Prenditi cura di lui Di tutti loro Sei stato un buon amico Il migliore che possa esistere Al mio fianco dall'inizio E ora Vedrai come va a finire È il tuo miglior regalo stanotte È venuto qui, non ci credo Quindi Bruce Wayne Se per te va bene Io continuo con Batman Sembri spaventato, Crane Facci l'abitudine Sir, è la fine Ora il mondo intero lo sa Che facciamo? A Gotham serve ancora Batman Per un'ultima notte E poi? Prepara il protocollo Nightfall Ne è sicuro? Non c'è altro modo, Alfred Serve una conferma vocale Marta Bene, signor Inuborus Stia certo che le sue istruzioni Saranno seguite Grazie a tutti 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 Grazie a tutti